Delle corse in Vespa Io avevo diciotto anni e tu sedici. L'estate era d'oro e la tua bocca era di sale. Le sere erano piane e lente e i giorni senza volto galleggiavano nell'aria calma, alla deriva di uno spazio infinito. Era il tempo degli alberi, delle corse in Vespa e dei giardinetti in piazza Gentile da Fabriano. Era d'oro l'estate e la tua bocca era di sale. Si è perso tutto così? Commento Nella struttura matematica della realtà niente va perduto, perché ogni esperienza rende la coscienza più ampia.